Ancora Dancer, Cib e Falasco, e Sbocci un trattore, ringuro su se stessi, lascio della Cib, attenzione Cicci, il faraone, una serie per i lupi, guardatelo lì, si alzano al trono di Luce quattordicesimo, e spezza le ali alle ali, lupi in fattaccio, Castaldo Luce, guardatelo lì, zuccate da altri tempi, ci ha ricordato, ma passen, il faraone! Grazie a tutti!